Birra Giulia Birra Giulia è la birra agricola artigianale friulana che nasce dalla passione e dalla tradizione. Il birrificio Giulia, energeticamente autonomo grazie all'utilizzo delle fonti rinnovabili, è situato a San Pietro al Natisone. È lì che sgorga l'acqua del Monte Mia, pura ed incontaminata, molto importante per la qualità e la riuscita delle nostre birre. Le birre Giulia sono ad alta fermentazione e vengono prodotte con malto di produzione propria e metodo artigianale. Rifermentate ed affinate in bottiglia, non sono filtrate né pastorizzate e formano un sedimento naturale. Il processo di produzione parte dalla semina del nostro orzo e del nostro frumento, che una volta raccolti saranno la base della birra Giulia, un prodotto che nasce da ingredienti di altissima qualità, genuini e controllati. Oltre all'orzo e al frumento, vengono utilizzati la purissima acqua del Monte Mia, l'upolo e il lievito. L'orzo maltato viene miscelato con acqua calda per permettere la trasformazione dell'amido in zuccheri. Successivamente, il mosto e le trebbie vengono passati nel tino filtro dove avviene la loro separazione. Il mosto passa nel tino di ebollizione per la lupolatura, mentre le trebbie vengono scartate. Il mosto, una volta lupolato, viene raffreddato e portato nei tini di fermentazione dove sarà inoculato il lievito. Da qui, il mosto d'orzo diventa birra, acquisisce il grado alcolico e la corposità. La birra imbottigliata rimane quindi a fermentare e maturare per circa 30 giorni in una sala apposita a temperatura controllata. Da questo lungo e meticoloso processo nascono le nostre birre, i cui nomi si ispirano alla rosa dei venti. A queste si aggiungono le nostre birre speciali. È possibile degustare le nostre birre anche presso il birrificio Giulia, in un'atmosfera amichevole e rilassata, all'interno di un ambiente dallo stile originale e ricco di suggestioni. Il modo migliore di conoscere e apprezzare i nostri prodotti. Birra Giulia. L'emozione che proverete nel bere la nostra birra è la stessa che abbiamo provato nel produrla. L'emozione che proverete nel produrla. L'emozione che proverete nel produrla. Grazie a tutti